Sole alla valle, sole alla collina, per le campagne non c'è più nessuno. Addio, monti sorgenti dall'acque ed elevati al cielo, cime inuguali, note a chi è cresciuto tra voi e impresse nella sua mente, non meno che lo sia l'aspetto dei suoi più familiari, torrenti, dei quali distingue lo scroscio come il suono delle voci domestiche. Ville sparse e biancheggianti sul pendio, come branchi di pecore e pascenti. Addio, quanto è tristo il passo di chi, cresciuto tra voi, se ne allontana. Alla fantasia di quello stesso che se ne parte volontariamente, tratto dalla speranza di fare altrove fortuna, si disabelliscono in quel momento i sogni della ricchezza. Egli si maraviglia di essersi potuto risolvere, e tornerebbe allora indietro se non pensasse che un giorno tornerà dovizioso. Quanto più s'avanza nel piano, il suo occhio si ritira, disgustato e stanco da quell'ampiezza uniforme. L'aria gli par gravosa e morta, sinoltra mesto e disattento nelle città tumultuose. Le case aggiunte a case, le strade che sboccano nelle strade, pare che gli levino il respiro. E davanti agli edifizi ammirati dallo straniero, pensa, con desiderio inquieto, al campicello del suo paese, alla casuccia a cui ha già messi gli occhi addosso da gran tempo, e che comprerà tornando ricco ai suoi monti. Addio, casa Natia, dove, sedendo con un pensiero occulto, si imparò a distinguere dal rumore dei passi comuni e il rumore d'un passo aspettato con un misterioso timore. Addio, casa ancora straniera, casa soguardata tante volte alla sfuggita, passando e non senza rossore, nella quale la mente si figurava un soggiorno tranquillo e perpetuo di sposa. Addio, chiesa, dove l'animo tornò tante volte sereno, cantando le lodi del Signore, dove era promesso, preparato, un rito, dove il sospiro segreto del cuore doveva essere solennemente benedetto e l'amore venire comandato e chiamarsi santo. Addio! Chi dava a voi tanta giocondità è per tutto, e non turba mai la gioia dei suoi figli, se non per prepararne loro una più certa e più grande. Amara terra mia, amara e bella, Cieli infiniti e volti come pietra, mani incallite... Cieli...